L'ho perso già! Amato! Sono nervoso, vado il cuore di testa quando perdo. Gioco per divertirmi. Sono molto cattivo quando perdo. Oh, me lo mi prende il giocatore! Mi piace dribblare erosico quando perdo. Oh, ho fatto quadrato! Il gioco per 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 il gioco. Ma adesso sono giotti. Ma rigori solo, no? No, ci sono i rigori. I rigori, sì, ma i rigori durano. Non ci credo che cazzo. No, vada dopo! Ehi! E lì chi c'è? Rigore! No, rigore, scusate. Ma come me ha fatto di brutto? Noi! Da me qua! Da me qua! Bravo David! Voi! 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 Non ci posso vedere, mi ho preso la mano! Faci pure Yuri! Tu di Yuri! Tu di Yuri! Tu di Yuri! Gol! Sì! 1-0! Dai, dai! Non molare! E' 2-0! Non ce l'ho assoluto di fare sotto questo. Marco, come ti senti? Normale, me lo aspettavo sinceramente. No! Vede! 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 Vede!